Il primo drink che vi proponiamo è una variante Sun Daiquiri, dove utilizziamo erba cedrina. L'idea di questo drink nasce per dare una nota più fresca, più erbacea, quindi abbiamo pensato di utilizzare questo liquore perché si sposa benissimo sia con lime che con rum. Va bene sia come aperitivo che abbinato magari a un piatto di pesce o anche come dopo cena. Iniziamo prima raffreddando la nostra coppetta. Dopodiché andiamo a raffreddare il nostro shaker, poi iniziamo spremendo mezza oncia di lime con uno spremi lime manuale. Aggiungiamo mezza oncia di zucchero liquido, mettiamo 3-4 gocce di bitter arance e mandarino e un oncio e un quarto di un bianco. Dopodiché aggiungiamo l'ingrediente più importante che è un quarto d'oncia di erba cedrina. Scoliamo l'acqua in eccesso nel nostro shaker, riempiamo di ghiaccio e andiamo a shakerare. Prendiamo il ghiaccio dalla nostra coppetta. Andiamo a decorarlo con una decorazione molto semplice, con una rondella di lime seccante. E poi ecco qui pronto il vostro shaker. Vai che lì! Grazie a tutti.